Ed ho girato tutta l'Italia e di Piemonte e da Lombardia Ed un'amante come la mia sarà difficile da ritrovare O se convino fammi una grazia e dammi inchiostro e calcio a penna E voglio scrivere alla mia bella che la mia venga a ritrovare Triotti, patriotti, patriotti di Loiano C'è venuti a Bibulano, c'è venuti per ballar Patriotti, patriotti, patriotti di Loiano C'è venuti qui a Bologna, c'è venuti per ballar A Loiano, gransignori, Bibulano tutti matti Però Castaldo mangia gatti e Scanello non si sa A Loiano, gransignori, Bibulano tutti matti Però Castaldo mangia gatti e Bologna non si sa Le donne seguono A casa le donne Fermi le donne Allora gli uomini iniziano prima e vanno via dopo Poi dopo cosa succede? Facciamo un balletto sul posto Facciamo il mano sul posto Mettiamo un piede davanti a quell'altro Bene su, perfetto E adesso con l'aprile o 6 aprile andiamo in mezzo tutti quanti Facciamo un giro di braccia da una parte Giro di braccia da quell'altra E poi lasciamo alle donne E gli uomini ripartono Anche questa rapina attresca Giro di braccia da un po' Giro di braccia da un po'